Ciao, benvenuti in questo video dove andremo a fare l'unboxing di Oculus Quest 2, il nuovissimo visore di Facebook che è stato rilasciato oggi, 13 ottobre. Iniziamo subito con l'unboxing, per la recensione ve la lascio nel commento sopra. Questa è comunque la scatola che risulta molto più piccola e molto più minimal rispetto a quella dell'anno scorso. Anche per i materiali c'è stata una grossissima ricerca, sia per mantenere il costo ridotto, in questo caso 449 al lancio perché parliamo del modello da 256 GB, mentre per quanto riguarda quello da 64 GB siamo intorno ai 350 lo stesso, intorno ai 349. Il colore al momento c'è solo questo bianco che però non risulta propriamente bianco, come vedete è un po' più grigio. Non ho alterato il colore dalla mia fotocamera per farvelo appunto vedere. La qualità comunque è la solita, come vedete siamo proprio a livelli anche abbastanza alti. Risulta leggermente più pesante rispetto a quello dell'anno scorso. Molto molto comodo, mi piace. Qua invece abbiamo il visore che è molto più compatto e richiama molto di più il design di Oculus Go rispetto al Quest. Vedete, ci sono tutte le prese, tutte le cose che servono, e qua invece penso che giustamente dalla scatolina si può intuire che ci siano tutti i cavi, il caricatore e ciò che serve appunto per capirci un po' meglio. Qua abbiamo sicuramente un libretto di istruzioni, qua caricatore e cavo USB-C. La cosa bella di questo caricatore e del cavo di ricarica è che sono doppia USB-C, quindi nel caso abbiate un caricatore che qua è USB standard, non va bene, dovete usare per forza questo. Per i tempi di ricarica si attesta più o meno come lo scorso, e anche per quanto riguarda l'uso rimaniamo sulle 3 ore se stiamo sul menu, mentre tra le 2 e 2 ore e mezza nel caso stiamo usando qualche applicazione. Ovviamente dipende sempre costantemente dall'applicazione che utilizzate. Quindi nell'insieme secondo me ci siamo. Questa potrebbe essere, diciamo, la console, il visore adatto a chi vuole immergersi, perché grazie anche al collegamento con l'Oculus Link, collegando il cavo sia al visore che al computer, potete giocare ai giochi dal vostro PC, ovviamente se avete un PC abbastanza potente. E questa è la scatola. Nel caso vi interessi la recensione leggete quello che ho scritto sopra, ma più o meno siamo sempre lì. Salut, alors je voulais faire une petite vidéo de l'achat de mon MetaQuest 2
car j'ai pu voir un petit peu comment ça se passait. Donc voilà les petits conseils que j'ai à donner, c'est que donc beaucoup de se plaignent de la sangle, et la sangle en fait elle est pas si mal. C'est vrai que pour les jeux fitness c'est pas le top, mais je trouve que c'est plutôt bien. Ils ont mis un nouveau caoutchouc, ce qui n'était pas avant. Là il y a la petite mousse ici, et le caoutchouc c'est tout nouveau qu'ils ont mis. Le câble pour brancher au niveau du rechargeur, il est un petit peu court, mais ça va, ça permet quand même de le recharger facilement. Et je voulais aussi parler des lentilles qui sont qui peuvent s'abîmer facilement, parce que en le mettant un peu plus haut sur la tête, j'ai pu faire une petite trace par exemple on va dire comme une sorte de salissure. Donc c'est rien de grave du tout, mais c'est vrai que ça se salit assez facilement. Il faut surtout pas les mettre au niveau du soleil, les orienter vers les rayons du soleil, sinon ça peut cramer la lentille. Voilà, ben sinon c'est une très bonne expérience, il est très léger je trouve. Et c'est vrai que la batterie se décharge assez vite. Donc voilà, si j'avais un conseil, c'est plus voir pour une sangle avec recharge de batterie. Voilà, c'est les premiers avis que j'ai à dire. Et n'hésitez pas surtout à tester les jeux, parce qu'il y a des jeux payants qu'on peut essayer avant de les acheter. Et ça c'est vraiment très sympa. Voilà, donc n'hésitez pas, pour le prix, je trouve que c'est super correct. Solo le falta de mover los pies. Es que le empezaron a dar todos al revés. No me grabes, ¿eh? Venga, que está muy gracioso. No me grabes. Comprobar nitidez. Anda, esto se regula. Ajusta el espacio entre ojos, no me grabes. ¿Estás encendido? Se han apagado solo. Sí. Sì, sicuro che io non l'avevo già fatto. Sicuro. Tua madre tra